Nomi scolpiti nel marmo della storia, nomi che nessuno cancellerà dai nostri cuori, dalle nostre anime proiettate verso il futuro, per guidare più forte che mai, no alla cultura della morte, no alla cultura della prevaricazione, sì alla cultura della vita. Grazie Giovanni Falcone. Grazie a Francesca Morvillo. Grazie a Rocco Di Cillo. Grazie ad Antonio Montinaro. Grazie a Vito Schifano. Noi non vi dimenticheremo e saremo testimoni del vostro messaggio finché vita ce lo conceda. Grazie a tutti.